5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14, 14, 15, 15, 15, 15, 16, 16, 17, 18, 18, 19. Capito la mia vita d'un valore, per questa mattina che ci va a soffrire Io canterò sempre fino alla fine, giro la stima, le pronti a caricare, dai cittadini non volare Per questa mattina che ci va a soffrire Io canterò sempre fino alla fine, giro la stima, le pronti a caricare, dai cittadini non volare No, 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 no Siamo sempre Conte! Siamo sempre Conte! Siamo sempre Conte! Sì lo mando! Fardistano! E noi d'agano! E noi d'agano! Noi! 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 Noi siamo in chulia nesi, noi siamo in chulia nesi, a ti farà andare a casa, per andare a Losallos, a ti farà il chulia nesi. Oh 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 Oh, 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 oh E perdoe quando esco di casa per andare a fare vingatare Oh, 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 oh Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.